Si chiama Irene Maggi, in arte a Irin e in bilico sul suo sgabello, sciorina versi dal sapore agrodolce, munita di una voce chiara e limpida. Il disco di questa cantautrice milanese, che si è esibita al Breve Vita Video Bar di 100 Buchi, si chiama Il Regalo, una scatola di caramelle pop al gusto donna. L'universo femminile la fa da padrone, infatti, con testi che però riescono ad emergere dagli stereotipi pop sentimentali. Ascoltare, ad esempio, Andare a un funerale. Tra donne che portano il lutto per anni, compaiono foto di 4 decenni. Mia madre dice che da quando sto con te sono un colore. Un artista indie con la quale hanno collaborato Roberto Dell'Era e Rodrigo D'Erasmo degli After Hour, una cantante giovane che deve gran parte della sua fama al web. In fondo io scrivo canzoni d'amore.